E' troppo bello. E tu vieni con me. Ascolta, tu vai. Ma tu che cazzo sei? E mi vuoi far perdere cliente? Vado. Vieni qua. Che cazzo sono? Che cazzo voglio? E questa che roba è? Eh? Che roba è questa qua? Ascolta, vieni con me, va. Che cazzo è? Oh no. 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 Sovra! Grazie a tutti.